Ciao a tutti e salve a tutti ragazzi e buona vista dal vostro Hector Elio della Pegna Valbuena e Spindosa de Santiago de Compostela Espanso Ciao a tutti ragazzi, allegria Pronti provare per le informazioni pronostici Si vesti cecchierini, magnani, davidovis, faraoni, tamese veloso, dimarco, cecchagni, baracca di car... Cagno, darò, farò che vissi, carbone, ricoggiani, simarico, zappa, carichi, sottili, poboletti Per una caglia abbiamo detto 1x, 2 a 0, 1 a 1, ma i baracca di carmine sottili, cecchagni, pooli Sepe, Busi, Osorio, Brunalves, Jacoponi, Cusca, Brunetta, Cervinio, Cornelius Non ti vuole dirci a clic tu, a Barba e De Magna, Chionita, Improta, Insigne, Fabrali, la Padua Parma Benevento 1, 1 a 0 per il parma Cornelius Lo seguiamo Roma Sassuolo, Paolo Opes, Ibagnes, Cristante, Juan Jesus, Cardorpe, Pellegrini, Vigliara, Spinazzola, Petro, Mkhitaryan, Zeb Consigli, Mulder, Marlon, Ferrari, Rosario, Lopes, Locatelli, Pedardi, Giuse, Cepo, Gara, Spaturi Qua 1x abbiamo detto 2 a 0 per la Roma, 1 a 1, dai Mkhitaryan, Zebko, Petro, Bocari Va bene, Udinese, Musso, Becao, Moring, Samir, Strichelarsen, Deppol, Buolas, Ferreira, Zechelar, Forestieri, Pussetto Gollini, Toroi, Romero, Palomino, Adebur, Derun, Florian, Gosens, Pessina, Zapata, Muriel Qua 2 fisso, 2 a 0 per la Tata, dai Zapata, Muriel Bene, Rodone Napoli, Cordas, Magagliano, Magagliano, Marone, Ruperto, Molina, Benali, Petriccione, Bulli, Ceresa, Messiasi, Simi Mi ha detto di Lorenzo, non lasco di pari, ma io mi vengo a Bocari, Spagnoli, Lozano, Spagnoli, Bertens, Belga, Lorenz, Insigne Italiano 2 fisso, 3 a 0, Bertens, Insigne, Lozano Sampdoria, Milano, Autaro, Berensischi, Ferrari, Tonelli, Uccello, Iac, Totospi, Petal, Damsgaard, Andrea, Quagliarella Donnarumma, Calabria, Campbia, Romagnoli, Teonanese, Spagnoli, Chessi, Tonali, Sereme, Chessi, Spagnoli, Cernoglui, Rebic E qua pure X2, 1 a 1, 3 a 2 per il Milan, dai Rebic, Cernoglu, Brahim, Dias, Castillo, Candreva e Torspi E questo è quanto ragazzi, Fiumentino a Genova, domani Abbiamo detto tutto ragazzi Benissimo, molto bene e quindi Vi saluto e vi ringrazio per conoscere, bello a tutti, belli e brutti A presto al nostro accettario della Pena Open e Spindosa dell'Antiago Compostiere Spagnolo Poi allegria a tutti e buona più tanti, la prima Buona la prima